Oh mio Dio! Carissimi spettatori, benvenuti su Poppy Playtime! Da quello che so, è un gioco horror e c'è un pupazzo alto 3 metri e mezzo che ti vuole strangolare. Non vedo l'ora di iniziarlo, perché ovviamente ho un ottimo rapporto con i giochi horror. Troppo tempo... Oh! Oh, s**t! Oddio, ho messo a prendere... Oh, s**t, forto 2! È rimasta qua per tutta la partita... Oh, s**t! Ma entra la... Oh, forto 2! E niente, detto questo, iniziamo una nuova partita e buona visione! Oh! Bella, bro! Tutto a posto? Chapter 1, a tight squeeze. As an ex-employee of Playtime Company, you finally returned to the factory many years after everybody within disappeared. Fossi stato io al posto suo col c**o che ci ritornavo. Dai, eh? Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. Ah, tutto nella norma, insomma. Hi, my name is Poppy. I love you! Aw, f**k you! Non sei per niente inquietante, guarda. Sembri la sorella drogata di Annabelle. Sì, sì. Sì, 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 la voglia. 3 euro a persona! Porco giuda, ce vado pure io quasi quasi! Oh! Ok, no, forse è meglio di no. Boia! Everyone thinks the staff disappeared 10 years ago. We're still here. Find the flower. Ok, cerchiamo questo fiore. Uuuuh! Eccoci qua! Benvenuto! Ne sei proprio sicuro? Ne sei proprio sicuro? Io non credo di essere il benvenuto qui, guarda. Allora, lo ammetto che questa prima parte del gioco ovviamente so cosa devo fare, perché ormai con la quantità di gameplay che sono in giro mi sono spoilerato la parte iniziale di questo gioco. Da quello che so, qua c'è un treno. Ah no, aspetta, prima qua c'è... Ecco, c'era una cassetta qui e la devo mettere qua. E qua dovrebbe... Non so se mi deve spiegare una cosa o... Non ho capito bene. Ok, già mi ha rotto il c***o. Allora, qua dentro c'era un treno. Eccolo! Allora, verde, rosa, giallo, rosso. E quello sarebbe l'ordine dei colori. Ecco, fino ad adesso so questo. Del resto non so cosa c***o devo fare. Verde, rosa, giallo, rosso. Apriti sesamo! Qua c'è un'altra cassetta. Oh, questo è il coso delle... Delle braccia... Delle braccia lunghe che... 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 Voila! Playtime! Posso usare il coso adesso? No, non posso spararla un t... No, perché no? Sembra figo. You're welcome. Can I f***ing use it now? Use your grab pack responsibly. Assolutamente sì, non vi preoccupate. Woo! Eyyy! Allora, adesso che ho questo coso... Posso andare... Di qua devo andare, no? Su poco. Yes! Mano blu. E entriamo nella fabbrica. Spooky. Guardate chi c'è! Fratelli, ma lo sai che sei famoso? Porco Giuda, apro YouTube e vedo la tua faccia. Ogni volta. Che poi tra l'altro... Oddio, sapete che mi ricorda? C'avete presente... C'avete presente Grover? Di Sesame Street. Guarda, sembra Grover... Dopo una nottata andata male. Allora, mano qua. Ok, questo non doveva succedere. Credo sia andata via la corrente. Dove devo andare? Qua? Power. No, non si apre. Hai chiuso la chiave. Oh, quanto c***o sta sta chiave? Fratelli, mi vuoi dire dove sta la chiave? Che rincoglionito, guarda. Ok, a posto. Andiamo qua. Ok. È cambiata l'atmosfera. Questa è tua moglie, fratelli? Eh? Sembra molto simpatica. Allora. Ah, qua devo fare quella cosa... Dell'elettricità... Questa cosa... Eh... Qui, no? Oh! Ok, sì. Devo far... Ok, sì, ho capito. Devo farli passare... Farla passare per sti pali. Ecco qua. Eh... Di qua. Et voilà! Mamma mia, so. Proprio una bestia. Oh! F***! Che palle! Senti, Grover! Datti una calmata, eh! Non voglio giocare a nascondino. Lasciami in pace. Non voglio che mi abbracci. Huggy. Ah, ti chiami Huggy. Ok. Huggy, non devi rompermi il c***o. Allora, andiamo qua. Let's go! Eh... Io mi auguro che era un'allucinazione. No, quando no? Devo per forza andare lì, eh? Ma porco giuda. Hello? Huggy? Huggy-waggy? Dove... Oh! Porco tu! Oh! È del fumo. È solo del fumo. È solo fumo. Porco tu! Hello? Eccolo! Remember to take breaks. How about you take a f***ing break and stop trying to f***ing kill me? Allora, eh... Ah. Ok. E suppongo che la devo mettere qua. Perfetto. Quindi devo trovarne altre tre, no? Oh, eccone una. Prendi sta cosa. Prendi sta cosa. Posso fare canestro? No? Ok. Dunque, non trovo le... Le cose che dovrei trovare. Cioè, ne ho trovata solo... Solo una. Dovrebbe sta qua. Eccola qua. Però non trovo le altre. Iniziamo bene. Ah, eccola! Ok. Una gialla sta qua. Niente. Ok. E mo' manca quella rossa, se non sbaglio. Hello? Qua dietro forse... No? Non c'è una mazza. Oh, dove sta? Ah, ecco te. A posto. Let's go! Prendiamo questo. Ok. Eccoci qua. Allora. Giallo, verde e rosso. Eeeh! Quella è l'altra mano, vè? A posto! Dai, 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 dai! Come faccio a piazza? A posto. Oh! Let's go! Come mi sbuga? Mi sbuga, Huggy. Grabbed a complete circuit. Ok, devo fare... Devo fare... Un'altra cosa elettrica, da quello che ho capito. Ma dove devo farlo, però? Un'altra cosa... Ma... No. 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 Ok, credo di aver capito Ah, ok, ok Dove mi stai portando? Huggy, guarda, se mi sbuchi dal nulla mi inc***o Dove c***o? Oh, no, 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 che succede? Ma mica mi stai inseguì, no No, no, ok Basta, mannaggia giuda Dove sono? Make a friend Ah, qua devo fare un giocattolo Devo creare un giocattolo Oh no, devo riaccendere la corrente Quassù, oh qua c'è una cosa rosa No, orco due Niente, mi sono spaccato le ginocchia Ok, allora Vai così Ok, apposso Uh, ah eccola Dai, mettiamola qua Oh Molto interessante Allora Fammi cercare di capire sta cosa Prendi quello Facciamo così Ok, forse ci siamo A posto È fatta? Ah, sì Aia No Non funziona Oh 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 Ah Finite Mamma mia Qualsiasi cosa succede Mi fa Mi fa pian colpo Ok, poi qua No, sì Dobbiamo Dobbiamo fare Dobbiamo creare il giocattolo Uno Due E tre A posto Tu cosa c***o ti guardi? Sono stressato Guardalo che mi segui con gli occhi No, io mo lo sogno stanotte mo Ma in tutto questo Grover ubriaco Dov'è c***o è finito? Oh S***o Eeeh Let's go Yeah E mo? Posso andarmene? Da questo posto infernale? Nobody needs to have a toy I have my toy, b***h F*** you Posso andarmene ora? Hello? Oh Oh Che è? Oddio Oddio Porto due Huggy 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 Datti una calmata Ascolta Ehi Ascoltami Ehi Sei Sei Sembristasi Stra simpatico Ascolta Parliamone Ok? Non devi per forza Per forza abbracciarmi Ok Sei andato? Oh S***o Uscito Uscito No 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 Voglio tornare indietro Voglio tornare indietro Uscito Dove cacchio è finito Dove cacchio è finito Oh Oddio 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 No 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 Questa è roba da matti Questa è roba da matti Questa è proprio roba da matti Huggy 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 Oh S***o Oh Cazzo Oh Oh S***o Oddio No Regà No Regà No Mi fa Mi fa sali troppo l'ansia Mi vado Non ce la faccio Mi fa sali troppo l'ansia Sto c***o De gioco Oddio Ok Allora Devo andare di là Ok Huggy Esci Mi sto andando a trema le mani Oh S***o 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 Via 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 Ok Ok Corri qua Ok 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 Con calma Con molta calma Mo Mo sbucava qui Eccolo qua Ok Ok Dove sei Dove sei Eccolo Ok Via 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 Corri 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 Non guardarti indietro Non voglio guardarmi indietro Mi sta Mi sta appiccicato al culo Mi sta appiccicato al culo Oh mio Dio Oh mio Dio Mi sta S***o Dove Dove devo andare Ok Oh mio Dio Oh Oh s***o Oh s***o Via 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 Corri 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 Oh mio Dio No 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 Non voglio Qua sotto Qua sotto Vai Oh s***o Oh s***o Oh s***o Oh s***o Oh s***o Oh s***o Oh no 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 Oh no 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 Va bene Va bene Oh s***o Oddio No mi sento male No mi vomito Oddio corri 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 Perchè sta andando così piano Perchè sta andando così piano Oddio Oh s***o Oh mio Dio Buttati Oh s***o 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 No c'ho il cuore a 130 Porco due Fammi stare tranquillo Poco fa ho fatto colazione E ho sbratto tutti i Kellogg's Porco zio Allora Ecco il famoso Fiore No run danger Turn around Go back Stop Guarda Ti darei anche retta Sai Se c'ero io in questa situazione Tornavo indietro All'uscita E col c***o che ci tornavo qua Guarda Chi c'è Huggy è morto spero O ritornerà No non credo dai È cascato da Da un coso De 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 50 metri C'è nessuno? Che è sta musica? C'è una musichetta inquietante Devo per forza entrarci Oh La sorella La sorella drogata di Annabelle Quindi è lei Poppy Qualcosa? No c'è Devo aprirle Suppogna Oh c***o Scusa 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 Me ne vado Non ho capito che ha detto È finito Quindi recapitolando Sono stato inseguito Da un pupazzo Alto 4 metri E ho aperto La cosa La cosa La bambola Ho aperto La La Mi arreddo È finito così quindi E mo deve uscire il secondo episodio Immagino Vabbè Ok Ecco lì Il primo episodio Di Di Poppy Playtime Porco giuda Quella Quella parte dell'inseguimento Mi ha Mi ha Mi ha Traumatizzato Onestamente Io mi sto ancora chiedendo Per quale c***o di motivo Sto tizio ha deciso Di ritornare in questa Fabbrica In Infernale Comunque Detto questo Aspettiamo che esce il secondo E Probabilmente giocherò Anche a quello E niente Grazie mille a tutti voi Spero vi sia piaciuto il video Come sempre Vi auguro una buona giornata E ci vediamo nel prossimo episodio E ci vediamo nel prossimo episodio It's my only medicine Everything I do I'm just being genuine Yeah I'm sick of being screwed Feel my own E ci vediamo nel prossimo episodio